Ciao a tutti, io sono Rosalba Battaglia, ho 42 anni, sono di Palermo, nata e cresciuta lì, e vivo a Roma. Parlo il siciliano, il campano e l'inglese, e pratico la scherma storica. Parlo... ciao. Ciao, io sono Rosalba. No. Dov'è il piolino per fare? Finisce lì. Oddio. E... l'ho detto che ho 42 anni? Oddio. Oddio.